Buongiorno, buona giornata dalla redazione di Focus TG. Andiamo a Vicenza tra pochissimo perché i commercianti sono in mobilitazione, stanno preparando una manifestazione per chiedere la sicurezza, maggiore sicurezza, così come avevano già fatto a maggio dopo le aggressioni degli ultimi giorni da parte di balordi a danno di coloro che lavorano nel centro città. Ci sono per noi Luisa Bertini e Simone Squarcina per la parte tecnica. A te Luisa. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai nostri telespettatori. Sono in compagnia con una serie di commercianti e anche cittadini che si mobilitano il 29 di questo mese per una manifestazione, un po' come avevano già fatto a maggio, per chiedere maggior sicurezza. Io partirei dal promotore, da Bruno Celsan, che organizza questa manifestazione, per chiedere che cosa? Sì, salve. Intanto grazie perché noi chiediamo ancora, come il 10 maggio, chiediamo sicurezza e chiediamo che Vicenza torni vivibile a tutte le ore del giorno e della notte. Chiediamo a tutte le istituzioni e a chi di dovere che prendano le dovute azioni per far tornare Vicenza una città sicura e vivibile. Ecco, sicurezza e vivibilità. Ci sono state 2 aggressioni nello stesso quartiere, all'incirca in zona San Lazzaro, ai danni di un cittadino e ai danni di un barista. Cittadino che tra l'altro è qui con noi, che dopo ci racconta anche l'esito. Situazione che voi giudicate difficile da vivere anche per chi esce la sera. Sì, noi come cittadini, come comitati, queste 2 zone sono state già segnalate molte volte per l'insistenza di questi tossici sbandati che sono sempre più violenti, sempre più impuniti, le aggressioni sono sempre all'ordine del giorno, quindi vogliamo muovere le istituzioni sia comunali che anche nazionali perché ci sia più controllo. Se si potessero cambiare le leggi sarebbe cosa buona, e perché non ne possiamo più, non è più possibile girare per strada avendo paura di rientrare in casa e trovarti sotto il tossico che si sta facendo la dose. Non puoi dirgli neanche togliti, spostati, perché questo ti aggredisce, e ultimamente aggrediscono anche molto, cioè fanno male. Sono aggressivi. Siamo con uno dei consiglieri del quartiere. Ecco, per quel quartiere in modo particolare che cosa chiedete? Beh, chiediamo innanzitutto assolutamente più presenza delle forze dell'ordine, ma soprattutto anche della polizia locale, perché non può essere che la polizia locale Vicenza venga usata soltanto per fare multe. Serve che sia sul territorio dove è più forte il degrado e il disagio. Non ci si può nascondere sempre dando la responsabilità allo Stato che non manda abbastanza poliziotti. Nel momento dell'emergenza c'è ogni uomo che può farlo, cioè della polizia locale, dovrebbe essere presente in zona in maniera costante e forte, cioè non ci sono più scuse. Ecco, quindi chiedono controlli capillari sul territorio. Io adesso mi sposto da Matteo Rossato, che noi abbiamo sentito anche nei giorni scorsi, perché è stata proprio lui la vittima di un'aggressione da parte di un balordo che stava preparando una dose proprio sotto casa sua. All'indomani di questa aggressione, intanto lei come sta e qual è stato poi l'esito? Tanto grazie, per fortuna sono qui a raccontarlo. Sicuramente l'avventura non è stata bella, la mia faccia, i danni che ho in faccia sono il motivo per cui chiediamo il 29 di fare una manifestazione, un sit-in, qualcosa per chiedere più sicurezza, ma soprattutto più tutele per i cittadini. Quello che mi è successo semplicemente sotto a un condominio del mio quartiere, passavo di lì perché c'è un passaggio pubblico, con la coda dell'occhio vedo 3 tossici sotto all'entrata del condominio alle 5 del pomeriggio di giovedì, e uno si stava scaldando un cucchiaino con la dose dentro, probabilmente stava anche preparando la dose per dividerla con gli altri 2. Gli ho chiesto di andare via, si sono incazzati e mi sono saltati addosso, uno solo mi è saltato addosso, però i risultati li vedete, 20 giorni di prognosi, cioè, io non vi dico paura, sì, però
Il mio problema principale è la paura che non ci siano, qualcuno non faccia quello che deve fare, cioè creare meno disagio, portarlo via. Certo, quindi la preoccupazione e un po' la richiesta collettiva è che questi episodi non si ripetano, anche perché dopo quello che è successo al signor Rossato, altra aggressione è avvenuta ad un barista proprio di quella zona. Quindi il 29 la manifestazione l'avete sentito per chiedere più sicurezza per Vicenza. Al momento da Vicenza è tutto. Direttore, restituisco la linea allo studio. Grazie molte, grazie a Luisa Bertini, e davvero non facciamo altro che dare conto dei fatti gravissimi di cronaca nera con aggressioni. Qui avete sentito i commercianti esasperati a Vicenza, e i ladri continuano a colpire in tutte le nostre province. Vediamo le ultime imprese di queste bande di predoni dell'est, in genere si tratta di questo. Siamo nella Marca, a Roncade e a Silea. Non hanno preso niente perché effettivamente non c'era nulla da prendere, però hanno fatto il disastro. Ancora furti, ancora case devastate dai ladri tra Franceniga, Silea e San Cipriano di Roncade. Un'altra serata da incubo con diverse case razziate tra le 18 e le 20. Luigina Miotto, titolare dell'edicola in centro a Roncade, rientrando a casa ha trovato il disastro. Praticamente loro hanno fatto il giro del giardino e hanno forzato, vede, qui, se vedete, vede quello, hanno rotto il balcone, hanno passato ogni singola stanza e sopra aperto tutti i cassetti, i bagni, qua hanno tirato fuori tutta la biancheria che c'è qua sotto, hanno impestata completamente, le stanze dei ragazzi erano devastate e vedi, i cani li avevano chiusi in cucina come ho fatto io adesso e non avevano trovato niente. Qui c'era fango ovunque. Ieri sera abbiamo pulito la bene meglio perché insomma, e oggi stiamo disinfettando tutto perché almeno quello che riusciamo a fare. Adesso sto facendo lavatrici perché appunto hanno tolto tutto dai cassetti, erano pestate. Stesso orario, stessa devastazione a pochi chilometri di distanza in via San Pio X a San Cipriano di Roncade. Qui i ladri sono entrati nella casa vuota di un'anziana morta mesi fa. A scoprire il furto la figlia. Una casa disabitata che la mamma è mancata da qualche mese e non ce l'aspettavamo. Quindi è stato doppiamente difficile perché non è passato tanto tempo, perché vedere tutte le sue cose rovestate non è stato semplice. Noi siamo arrivati, c'erano carabinieri, hanno fatto i rilievi, quello che c'era da fare, però porco cane, è difficile. Non avendo trovato nulla da rubare, i ladri hanno scavalcato la recinzione e sono entrati nell'abitazione dei vicini. Il video delle telecamere di sorveglianza documenta la sfrontatezza dei malviventi. Uno arriva, quando il cane di casa si avvicina lo colpisce al muso, probabilmente con un cacciavite, poi scassina la porta, l'allarme scatta e l'uomo, come se niente fosse, chiama i complici. In tutto sono in 4. I proprietari, avvisati dall'alert dell'allarme sul cellulare, rientrano in appena 3 minuti. 3 minuti sufficienti ai 4 banditi per devastare un'altra abitazione. E questa era Marta Marangon, adesso la sentiamo di nuovo sulle comunità bersagliate dai ladri e dove crescono indignazione e paura. Intanto dal presidente dell'associazione Furti in Corso una proposta ai primi cittadini, ai sindaci. Tanta rabbia, paura, perché con 4 nipoti a casa la paura c'è. Tra Roncade e Silea la paura si mescola alla rabbia dopo l'ennesima serata in balia dei ladri. È inutile che i politici dicano che non c'è l'emergenza sicurezza. Forse lo diranno loro perché sono scortati e avranno a casa chi farà da piantone 24 ore su 24 per tutelare la loro proprietà, la loro incolumità. Ma la nostra, chi la protegge? Cristian Demma, presidente dell'associazione Furti in Corso, è di Roncade e ieri sera ha vissuto in diretta sulla pagina Facebook dell'associazione il raid dei ladri che si spostavano da una parte all'altra del territorio e non trovando praticamente nulla da rubare devastavano le case. Magari non trovando granché si sono sfogati tirando su di cassetti e tutto, e là è iniziato a scrivermi come sempre tutti quanti: Cristian, cosa stiamo facendo? Nonostante ci dicano che i furti sono in calo, perché poi purtroppo anche lì
lì poi io ieri sera ero anche arrabbiato, però in realtà poi in calo forse su carta, ma non so neanche su che carta, alla fine ci troviamo come ogni sera a gestire tot furti e gente disperata. Demma lancia una proposta al sindaco di Roncade ma anche agli altri primi cittadini. Io ieri sera subito ho cominciato a scrivere una PEC al comune e al sindaco, con cui c'è anche un buonissimo rapporto, di provare, visto che tanti comuni nella zona hanno il servizio WhatsApp per avvisare delle manifestazioni e di tutto, utilizzare un servizio che già funziona e già rodato per avvisare dei tentati furti, tentate effrazioni o furti veri e propri. Dall'associazione anche la richiesta di un incremento di controlli e organici delle forze dell'ordine. È la terza settimana che San Cipriano è martoriata dai furti, quindi ormai noi nella zona siamo barricati dentro casa, tanto che non riusciamo neanche a dar segnalazioni tra di noi perché siamo talmente chiusi che non riusciamo a vedere se c'è neanche una macchina strana che sta girando, e purtroppo le forze di polizia, per quanto ci fanno di tutto, ma sono troppo poche. Per fortuna se ne occupano anche le reti nazionali. Vediamo un titolo, Vittorio Veneto, l'allarme furti finisce, a Fuori dal coro, il programma di Mario Giordano, bisogna armarsi, il programma di Rete 4 ha intervistato Michele Toffoli, il noto commerciante del centro che noi abbiamo sentito ancora più recentemente. Adesso sempre in tema di furti e di ladri andiamo da Marta Zatte e da Federico Cibotto a Padova, perché sono entrati per la quarta volta negli spogliatoi della società sportiva Juvenilia. A te Marta. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai nostri telespettatori. Siamo a parlare dell'ennesimo furto, delle ennesime razzie nella città di Padova. Questa volta ad essere colpita la società sportiva Juvenilia, che accoglie oltre 200 atleti tra calciatori e pallavolisti. Ecco, la rabbia e il dispiacere tanto, soprattutto per il danno morale subito per la quarta volta da questa società. Qui con me il presidente Andrea Rossi. Presidente, insomma, dicevamo un danno morale non da poco. Sì, assolutamente. Quello che ci ferisce, al di là del valore di quello che è stato rovinato, è proprio la violazione di una proprietà che noi, sebbene sia una società sportiva, però noi consideriamo, per tutto il tempo che ci dedichiamo, come fosse casa nostra, e quindi è come avessero violato le nostre case, le nostre abitazioni. Lì girano tantissimi bambini, tantissimi ragazzini, le famiglie, per cui il fatto di essere stati ancora una volta toccati da questo fatto ci rammarica moltissimo. Ecco, voi avete anche esporto denuncia. Sì, io ieri pomeriggio a nome della società sportiva mi sono recato in via Rismondo dei Carabinieri e ho sporto regolare denuncia, perché anche se non sappiamo poi l'esito di questa denuncia, ma è giusto e ritengo che sia doveroso segnalare alle forze dell'ordine e alle autorità competenti questi fatti, perché è giusto che ne abbiano in qualche modo, che ne vengano a conoscenza. Un fatto spiacevole che però non ferma il vostro lavoro di volontari. Certamente, anzi questi fatti che purtroppo a volte si ripetono, nonostante il nostro impegno a rafforzare le misure anche di sicurezza di tutto l'impianto, ci dà ancora più forza, perché siamo ancora più convinti che quello che stiamo facendo va esattamente nella strada giusta. Voglio solamente ricordare che noi abbiamo delle squadre di calcio, per esempio, dove ci sono i bambini piccoli, bambini di 10-12 anni, ma anche squadre più grandi di 17 anni, dove convivono e fanno sport assieme ragazzi di 13-14 nazionalità diverse, per cui il nostro lavoro nello sport è proprio uno sport di sostegno all'integrazione, di sostegno proprio a tirar via i ragazzi da situazioni che li possono portare, anche in queste situazioni, diciamo, non belle. Ecco, io ringrazio il mio ospite Andrea Rossi, presidente della società sportiva Juvenilia, e per il momento da Padova è tutto. A te la linea. Grazie a Marta Zatta e a Federico Cibotto, il nostro operatore. Adesso vediamo sulla sicurezza, sui furti, cosa ha detto ieri sera uno degli ospiti. Ne parliamo tutte le sere di questi reati contro il patrimonio e contro le persone. Ieri sera, tra gli altri, c'era anche Francesco Toscano, che è il presidente del movimento di Marco Rizzo, Democrazia Sovrana e Popolare. Sentiamo.
essere negato. C'è un aumento dell'insicurezza che è legato chiaramente, lo dicono tutte le statistiche, ad una immigrazione incontrollata. Chi favorisce l'immigrazione incontrollata dice di farlo perché ha una visione del mondo umanitaria, amore per gli ultimi, per chi sta lontano. Il più delle volte invece questa immigrazione incontrollata serve soltanto per mettere in competizione i lavoratori locali con quelli che vengono da fuori, quindi è una misura che serve per abbassare i salari, è una sorta di esercito industriale di riserva. Dopodiché io vorrei capire una cosa, siccome questi signori comandano in Veneto, poi alcuni dicono ma che siete venuti a fare qui? No, è una domanda legittima, alcuni chiedono conto del perché Marco Rizzo, che è nato a Torino, io che sono calabrese, siamo venuti qui a presentarci in una regione così importante. Ecco, io vorrei spiegare a tutti gli amici che ci ascoltano che noi stiamo proponendo una rivoluzione politica slegata dai singoli territori, perché non vogliamo difendere interessi particolari. Noi vi offriamo un'idea di cambiamento strutturale e sostanziale. Democrazia Sovrana e Popolare ha elaborato un'idea di rilancio del Paese che mette in discussione i pilastri di questi ultimi 30 anni fallimentari, di questa globalizzazione che ha reso anche una regione ricca, opulenta, prima felice come il Veneto, oggi in difficoltà. Per quello che riguarda la sicurezza, avete avuto i leghisti qui per tanti anni, vi hanno preso i voti dicendovi che avrebbero messo tutto a posto, avete il governo di destra, avete persino Vannacci che ha fatto il rivoluzionario per un po' di tempo, poi si è subito accucciato appena è riuscito ad entrare dentro un partito mainstream, parla di stop alla guerra e continua a fare parte di un partito che ancora adesso, la Lega, manda i soldi a Zelensky e si dice amico dei russi. Io non so quanti di voi vorrebbero un amico che manda le armi a chi vi spara addosso. Ecco. Questo era Francesco Toscano ieri sera a Focus, intanto c'è il countdown per le elezioni regionali del 23 e 24 di novembre. Restiamo sulla cronaca. Purtroppo la Procura di Belluno ha aperto un'indagine sulla morte di una bambina di 2 anni di Borgo Valbelluna, deceduta sabato mattina dopo alcuni giorni di febbre alta. I genitori hanno presentato un esposto chiedendo accertamenti sulle cure ricevute a partire dall'accettazione al pronto soccorso pediatrico di Feltre. Amel di Borgo Valbelluna, una famiglia e una comunità intera sotto shock e increduli per la morte di una piccola di soli 2 anni. I particolari della segnalazione presentata dai genitori alla Procura di Belluno fanno emergere quanto accaduto negli ultimi giorni con la richiesta di accertamenti, il sequestro della documentazione sanitaria e l'autopsia. I primi segnali del malessere che poi ha portato al decesso della bambina risalirebbero a mercoledì scorso. La piccola si trovava alla scuola dell'infanzia quando compare una febbre alta intorno ai 39 gradi. Riportata a casa, la madre le somministra paracetamolo e dopo il riposo la piccola sembra riprendersi. Il giorno successivo, fino al primo pomeriggio, la situazione appare stabile. Subito dopo il riposino, però, la bambina lamenta dolore agli occhi e alla fronte. Poiché i farmaci non sembrano fare effetto, la famiglia contatta la pediatra che suggerisce di aumentare il dosaggio del paracetamolo. La febbre non passa, il termometro segna ancora 39 gradi. Venerdì mattina la pediatra, dopo una visita di controllo, riferisce di una possibile infezione di tipo virale con un lieve arrossamento della gola. La bimba pare molto affaticata. Durante la notte le sue condizioni di salute peggiorano. Sono le 2:30 quando la piccola fatica a respirare e presenta un evidente strabismo che preoccupa i genitori. Il viaggio di notte fino all'ospedale di Feltre, l'accettazione al pronto soccorso dove alla piccina viene assegnato un codice bianco e le prime cure a base di aerosol e antibiotico. Poco più di un'ora dopo la bambina viene dimessa, ma una volta a casa al mattino la ricomparsa nuovamente di affanno, debolezza e strabismo allarmano i genitori che chiamano i soccorsi, vani e inutili. La piccola muore intorno alle 9 prima dell'arrivo dell'ambulanza. Uno strazio indicibile per la giovane coppia che da poco aveva festeggiato l'arrivo del secondogenito. Una morte assurda che solo l'autopsia potrà chiarire. La Procura di Belluno ha aperto un fascicolo, per ora senza indagati. Servizio di Tiziana Bolognani e vediamo un'altra vicenda, una donna colpita dal tetano dopo essersi ferita all'avambraccio con un ferro arrugginito. È stata dimessa dopo 16 giorni di ricovero in ospedale a Campo San Piero.
Era arrivata al pronto soccorso dell'ospedale di Camposampiero con forti dolori lombari e alle gambe e una difficoltà ad aprire la bocca e a far uscire la lingua. La donna colpita dal tetano. Il sospetto dei medici che l'hanno accolta era stato confermato dalle successive visite specialistiche. La donna aveva riferito che 3 settimane prima si era ferita all'avambraccio con un ferro sporco e non ricordava di aver mai rifatto, dopo l'infanzia, la vaccinazione antitetanica. Accolta dapprima dal reparto di rianimazione, dopo alcuni giorni la donna è stata trasferita in quello di medicina generale, da dove è stata dimessa in buone condizioni di salute dopo 16 giorni complessivi di degenza. Il tetano, ricordano i sanitari dell'ULSS 6, è una malattia infettiva non contagiosa con un tasso di mortalità molto elevato e con delle conseguenze, in caso di sopravvivenza, altrettanto gravi, da cui l'appello alla vaccinazione e ai successivi richiami. Servizio di Chiara Gaiani, 80 esuberi e siamo alla cronaca sindacale, 80 esuberi e ristrutturazione spinta alla ceramica Dolomite di Borgo Valbelluna. Oggi sono in corso le assemblee con i lavoratori alla Deimos, altra azienda, anche in questa azienda ci sono proteste degli operai. Per saperne di più andiamo da Tiziana Bolognani e da Stefano Bozzi per la parte tecnica. A te, Tiziana. Sì, direttore, buongiorno. Ne avevamo parlato non più tardi di qualche giorno fa proprio in questo telegiornale raccontandovi che cosa stava accadendo in Valbelluna, la ceramica Dolomite in particolar modo, e Stefano ve la può mostrare a perita d'occhio questa straordinaria vallata che è sede di importanti aziende del territorio. Una di queste è la ceramica Dolomite che ha una crisi oramai dichiarata, con un disavanzo di oltre 17 milioni di euro e con una condizione di ristrutturazione dell'organico che certamente prevede la riduzione dei costi fissi. Tra questi costi c'è la riduzione dei costi attribuiti alla manodopera. Su 330 lavoratori 80 sono gli esuberi dichiarati. Di questo si è parlato ieri durante il primissimo incontro in azienda tra le organizzazioni sindacali e il consulente incaricato e annunciato al tavolo ministeriale la scorsa settimana, Maurizio Castro, che è l'uomo che arriva nei momenti delle crisi e che a lui tutti si affidano per cercare di salvare il salvabile. Questa mattina, come giustamente dicevi, è giornata di assemblee con i lavoratori. A loro verrà presentato un po' il sunto di quanto è accaduto ieri con l'azienda e si saprà almeno entro fine serata che cosa decideranno i lavoratori e se questo piano o questa ipotesi di piano sarà approvata o meno dai lavoratori stessi. Restiamo però in vallata, come vi dicevo, una vallata che sta patendo oggi come in passato gravi problemi occupazionali. Alla Deimos però, i cui lavoratori sono in sciopero da questa mattina, la situazione riguarda invece le relazioni sindacali che all'interno si sono sfilacciate e vengono denunciate anche situazioni di pesanti, presunte prevaricazioni nei confronti dei lavoratori. Per saperne di più sentiamo le dichiarazioni di Mauro Zuglian della FIM CISL di Belluno Treviso, dopodiché la linea può tornare allo studio. Zuglian, è una relazione che si è progressivamente deteriorata, quella tra le rappresentanze sindacali e i vertici della Deimos, e che ha portato a rendere necessario lo sciopero in data odierna. Sì, è una RS nuova, eletta da poco. Noi ci siamo presentati all'azienda in maniera molto, come dire, partecipativa. Ahimè, però i problemi dell'azienda che si stanno verificando non trovano, come dire, un'azienda che voglia avere, come dire, una interlocuzione con i sindacati. Facciamo un esempio: sul riscaldamento, che non viene attaccato da molte settimane, è stato, come dire, più volte sollecitata l'azienda
a porvi rimedio, ma questo non è mai avvenuto. Questo è solo un piccolo esempio su come dire, delle relazioni industriali intelligenti potrebbero risolvere problemi anche banali, ma in questo caso noi non siamo all'anno zero. C'è la mancanza di riconoscimento, ma non solo delle RSU, perché sono state votate, ricordo, da tutti i dipendenti, e quindi c'è anche, come dire, un allontanamento da quali sono le voci e i problemi che hanno i dipendenti all'interno dell'azienda. Allora, vediamo un titolo del Mattino di Padova: mancano i fondi all'Università di Padova, quasi 2000 studenti restano senza borsa di studio. Pubblicate le prime graduatorie in Veneto, l'Unione degli Studenti attacca, diritto negato, in arrivo fondi a sufficienza per tutti, dice l'Ateneo, e insomma è una protesta che si sta inasprendo. Torniamo a Belluno, perché c'è stata una visita lampo del Ministro delle Infrastrutture Matteo Salvini a Cortina d'Ampezzo per verificare lo stato delle opere olimpiche, le prossime Olimpiadi invernali 2026. Vediamo. Le Olimpiadi non sono solo un grande evento sportivo, ma lasceranno sul territorio, in Veneto, in Lombardia e in tante parti d'Italia, dei miglioramenti per i prossimi 50 anni. La stazione di Belluno ne è un esempio. 15 milioni di euro per un cantiere avviato nel 2024 che sarà consegnato a fine gennaio per restituire a Belluno una stazione ferroviaria moderna, accessibile e funzionale. Autorità, maestranze, forze dell'ordine, tutti schierati per l'arrivo del Ministro alle Infrastrutture Matteo Salvini, aggiornato da RFI sullo stato di avanzamento dei lavori di quella che è considerata la cerniera di collegamento con la città. Niente barriere architettoniche, per garantire ad esempio 400 posti bici, per permettere l'intermodalità 2 ruote ferro, e poi per migliorare, ammodernare, trovare degli alloggi per la polizia ferroviaria. Insomma, le Olimpiadi non sono solo la pista di uovo. Complessivamente il progetto stazioni di RFI, finanziato grazie al decreto Olimpiadi, vale più di 50 milioni di euro. Oltre a Belluno si lavora a Feltre, Ponte nelle Alpi e Longarone. Alla stazione di Belluno in particolare vengono realizzati 4 ascensori, 3 di questi a servizio delle banchine e 1 per il collegamento fra la stazione e viale internati e deportati. Inoltre interventi per adeguamento sismico e consolidamento dell'esistente nel fabbricato viaggiatori, riqualificato esternamente grazie a un'intesa con la soprintendenza, costruzione di una velostazione al posto dell'ex bocciodromo per consentire il parcheggio di bici e motorini, rifacimento del sottopasso. Ci sarà da attendere fino alla fine del 2027 invece per il restyling del piazzale, frutto di un'intesa fra RFI e enti territoriali, Comune, Provincia e Dolomiti Bus. Per non impegnare eccessivamente l'area durante le Olimpiadi abbiamo deciso di avviare i lavori subito dopo la fine delle Olimpiadi, quindi il lavoro sul piazzale esterno impegnerà 1 anno e mezzo circa, contiamo di finirlo intorno alla fine del 2027. Il prossimo passo è firmare un protocollo d'intesa proprio per dare avvio a questi lavori. A stazioni riammodernate però bisognerà decidersi una volta per tutte a considerare il treno un mezzo di trasporto pubblico all'altezza delle richieste dei bellunesi. I cantieri li abbiamo aperti in tutta Italia, da Belluno a Milano a Palermo. Ci sono 1300 cantieri aperti per sistemare la rete, renderla più moderna, più sicura, più efficiente. È chiaro che se hai 1300 cantieri aperti devi avere dei rallentamenti, però a cantieri chiusi avremo la rete ferroviaria più efficiente d'Europa. Questo sicuramente, poi parlando sia col sindaco che col presidente della provincia non mancano anche le sfide future. Torniamo alla cronaca. Una troupe della RAI, trasmissione Vita in diretta di Alberto Mattano, aggredita dallo stesso stalker che aveva picchiato Don Antonio Zigliotto, parroco di Ponte di Piave, e minacciato con un petardo davanti a casa la sindaca Paola Roma. Lei cosa vuole? Cosa vuole lei? Lei cosa vuole? Prendi. Lei cosa vuole? Le mani addosso alle persone. Chi è lei? Attimi di altissima tensione l'altra sera a Ponte di Piave, dove una troupe della Vita in diretta è stata aggredita dallo stalker che da mesi sta seminando il panico a Ponte di Piave. La stessa persona che aveva colpito con botte e pugni Don Antonio Zigliotto, colpevole, secondo l'aggressore, di non aver risolto i suoi problemi. Non solo, ma la sera stessa era andato davanti a casa del sindaco Paola Roma accendendo un petardo proprio mentre stava rientrando. Una situazione difficile finita al centro delle cronache nazionali, così quando la giornalista, che si era posizionata nei pressi della cronaca, si è avvicinata all'uomo, lui ha iniziato ad urlare, minacciandola e insultandola.
Caterina Varvello. Caterina Varvello, buongiorno. Ma vergognarmi di cosa? Solo l'intervento immediato dei carabinieri ha scongiurato il peggio. L'uomo è stato fermato e portato in caserma. Per lui è scattata la denuncia per atti persecutori nei confronti del parroco. La giornalista per ora non ha presentato querela. Visto lo stato di agitazione, i militari dell'Arma hanno chiamato il 118 e l'uomo volontariamente si è recato in ospedale. Poi c'è da chiedersi, con tutte le persone che sono da intervistare nel nord-est, perché si va a intervistare lo stalker, no? Quello che dà fuori da matto, che lancia petardi, no? C'è anche da chiedersi qual è la ratio di queste scelte. Vediamo la violenza sulle donne, condannata per l'omicidio del Sile, Rossana Bertelli, oggi 52enne, torna davanti ai giudici con l'accusa di furto e circonvenzione di incapace. Qui è una donna che diciamo, si è macchiata di un reato di violenza. Vediamo. Si sarebbe fatta consegnare da un 58enne affetto da una patologia psichiatrica 1.200 euro e gli avrebbe rubato una somma di 435 euro. Accusata di circonvenzione di incapace e furto, Rosanna Bertelli, oggi 52enne, condannata nel 2002 per l'assassinio di Luca Tonello, un 29enne con cui la donna aveva avuto una relazione sentimentale e che fu trovato morto la mattina del 31 ottobre del 2000 lungo l'argine del fiume Sila, al Lughignano di Casale. La donna, considerata la mandante, fu condannata assieme al complice che lo uccise colpendolo in testa e alla schiena. Movente del delitto, una questione di soldi, volevano rapinare la vittima. Ora la donna è tornata nuovamente in aula. Secondo quanto ricostruito, avrebbe chiesto ospitalità all'uomo particolarmente vulnerabile residente a Preganziol. Qui, oltre a convincerla a prestargli i soldi, in un secondo tempo lo avrebbe anche derubato. I fatti sono avvenuti tra il 2020 e il dicembre 2021. A chiamare la polizia il fratello del 58enne che avrebbe trovato la donna nell'appartamento dell'uomo e avrebbe scoperto tutto. La prossima udienza del processo in corso, in cui sarà letta anche la sentenza, si terrà il 29 gennaio. E qui nel servizio di Daniela Sizia l'eccezione che conferma la regola, una donna mandante di un omicidio, ma le donne sono vittime di violenza. Pensate in questi 11 mesi del 2025, 72 le vittime di femminicidi, ci sono i centri antiviolenza. Facciamo un bilancio della situazione col centro antiviolenza di Bassano del Grappa. Federico Fusetti, a te Federico. Grazie direttore, buongiorno ai telespettatori di Focus TG. Siamo nel centro antiviolenza Spazio Donna di Bassano, io Andrea Benetti con la presidente Maria Pia Mainardi, buongiorno e grazie. Perché la giornata internazionale è il 25 novembre, però oggi il centro di Bassano anticiperà i dati del 2025 fino al 31 ottobre. Il primo numero è 240, cioè sono le donne che si sono rivolte a voi in questi mesi. Più o meno del 2024, e come commentiamo questi dati? No, guardi, nel 24 erano 199, quindi il numero è veramente aumentato. Sono 41 donne in più. Ecco, noi ci auguriamo che abbiano più fiducia, che vengano, che possano denunciare di più. Però non vorremmo anche che il numero fosse salito, perché in fondo lo vediamo anche da altre circostanze. Abbiamo delle soddisfazioni perché il numero delle donne che hanno occupazione è aumentato da 106 a 127. Cioè tra quelle che si rivolgono a voi il numero di chi lavora. Di chi lavora, perché se vogliono uscire di casa chiaramente il lavoro è predominante, anche perché se dopo devono cercarsi una casa il lavoro deve essere anche a tempo determinato, quindi una donna non può fare un contratto di una nuova casa se non ha un lavoro, quindi il lavoro per noi è predominante. L'altro dato che ci colpisce è che fra quelle che non hanno avuto violenza ma hanno altre problematiche hanno un'età che vanno da 35 a 45 e sono persone, chi sono queste? Sono le mamme di ragazze adolescenti che cominciano il primo rapporto di relazione e quindi si accorgono che già allora c'è un po' di controllo e qua Giulia... Da parte dell'uomo? Sì, da parte del ragazzo c'è già una situazione di controllo. Dov'è Carla? Perché è uscita con gli amici e non me l'ha detto, perché è vestita così, eccetera. E quindi questo è un pensiero delle famiglie di ragazzi adolescenti e vengono un po' per suggerimenti.
Quindi vedete un numero elevato, ma la ragione è questa. Ecco. Che tipo di violenza, cioè quali sono i motivi principali per cui vengono da voi? La psicologica, che è l'inizio, insomma, no? Non sei capace, non educhi bene i figli, non sai guidare la macchina, fai da mangiare male, ti vesti male, eccetera, che poi sbocca nel 108 con la fisica. Poi diventa l'economica, per la prima cosa chiudono il conto in banca, lo stalking, la sessuale, perché quella è un'altra parte, e poi le molestie, il mobbing e il ricercarla di continuo. Ecco, Presidente, le volevo chiedere anche una cosa, un appunto lo fate a noi giornalisti, no, su queste vicende, perché dov'è che sbagliamo secondo voi? No, non è sbagliato. No, è una giusta critica. Sì, il problema è che non suggerite sufficientemente che quando succede qualcosa la donna, oltre che dal pronto soccorso o dai carabinieri, che vengano in maniera successiva sia stimolate a venire anche al centro antiviolenza. Perché? Perché noi abbiamo la possibilità di offrirle una casa, di offrirle un nascondiglio a lei e ai figli in un momento di grande difficoltà, e abbiamo anche un metodo per capire il rischio di questa donna da quello che ci racconta. Quindi cerchiamo di isolarla, di vedere se ha una rete di sostegno, oppure di metterla di permetterle di andare in una casa sicura, lei e i bambini. Quindi suggeritele che vengano anche in centri di violenza, perché di solito raccontate che va al pronto soccorso, che applicano subito il codice rosso. Codice rosso vuol dire che dopo 2 giorni il marito viene a sapere di essere denunciato, e quindi comincia la ricerca, la rabbia, così ripercuotere sulla donna il suo fallimento, e quindi la donna e i bambini sono in pericolo. Grazie. Per favore, che si rivolgano anche da noi. Certo, è una giusta osservazione, oltre alla cronaca, insomma, anche quello che c'è dopo e la parte di aiuto. Grazie a Maria Pia Mainardi, la Presidente di Centro Antiviolenza Spazio Donna di Bassano del Grappa. Direttore, io e Andrea Benetti ti restituiamo la linea. Grazie molto Federico Fusetti e Andrea Benetti per la parte tecnica. Vediamo 2 notizie dal Gazzettino, si tratta di 2 lutti. Svetlana Frolova, una storica chef di Abano Terme, è morta, la malattia l'ha stroncata in soli 3 mesi, aveva 53 anni. E poi a San Vito al Tagliamento Valentina Mitri, che è morta a 40 anni, stroncata dal tumore, lascia il marito e le figlie di 3 e 12 anni. L'ultimo messaggio: voglio vivere ed essere felice, mi basta poco. In Veneto, a Monselice, paura in centro, 3 bambini hanno lanciato da un terrazzo sassi, coltelli ed altri oggetti contro i passanti. Sono intervenuti i carabinieri, fatti a loro volta oggetto di questi lanci. C'è una storia di disagio familiare. Una drammatica storia di disagio giovanile e familiare allo stesso tempo. 3 bambini che non sanno rispettare gli schemi e genitori problematici, a loro volta in difficoltà. Accade a Monselice, la situazione esplode quando i ragazzini, attorno ai 10 anni di età, lanciano di tutto dalla terrazza del loro appartamento in centro a Monselice. Biciclette, giochi, sassi, coltelli, c'è il rischio reale che i passanti rimangano feriti, la tensione è alta, non si può tendere oltre. La situazione, che si ripete da alcuni giorni, viene sottoposta al magistrato del Tribunale dei Minori, che autorizza l'intervento. Carabinieri e agenti di polizia locale impiegano tempo per convincere i bambini ad aprire la porta. Inizialmente vengono aggrediti, poi le forze dell'ordine riescono a tranquillizzarli. La famiglia si è trasferita a Monselice da poche settimane. I piccoli erano da soli a casa. La palla ora passa ai servizi sociali e soprattutto al Tribunale dei Minori. Di inviare tutta l'autorità giudiziaria, non tanto per la punizione, che sappiamo che il sistema giudiziario non punisce al di sotto dei 14 anni, ma proprio perché ci dica l'autorità competente qual è la misura per tutelare i minori, ma tutelare anche questa situazione in generale, che non fa piacere e che mette a rischio anche altre persone, oltre ai minori stessi. Il 20 novembre è in programma un incontro tra i servizi sociali di Monselice e quelli del precedente comune di residenza. Il 21 verrà inviato tutto il fascicolo all'autorità giudiziaria. Se anche dovesse essere che il provvedimento che il giudice ritiene più opportuno sia l'affidamento ai servizi sociali, sarà necessario trovare una comunità che li possa accogliere con relativi costi a carico della comunità, e sappiamo bene che i comuni in questi anni non godono di grandi risorse, purtroppo, e se si trova una comunità
deve avere lo spazio disponibile, che è cosa non facile, e oltretutto deve accoglierli, perché non tutte le comunità accolgono minori che sono spesso molto problematici. Dunque 2 opzioni possibili: lasciare i piccoli con la famiglia guidando verso la normalità, una situazione difficile, o togliere i minori e affidarli a una comunità. Intanto la madre rischia la denuncia. E ci sono sempre le risse tra ragazzi, gravissima quella di Milano, un ventenne che è stato aggredito e anche accoltellato e probabilmente resterà su una sedia a rotelle per rubargli 50 euro, insomma, in 5 contro 1, sono scene vergognose, raccapriccianti. A Padova invece c'è stata una lite violenta per futili motivi con 4 giovani denunciati dai carabinieri. Quando i carabinieri sono intervenuti domenica mattina nel parcheggio di Via dei Colli a Padova, hanno trovato 2 giovani con il volto insanguinato e pieno di ferite. I 2 ragazzi di 24 e 26 anni ai militari hanno raccontato di essere stati aggrediti poco prima da un gruppo di 4 giovani con calci e pugni e una chiave inglese. La banda si era poi dileguata lasciando lì la loro auto, una BMW ancora parcheggiata. La lite era esplosa per futili motivi. All'improvviso uno dei 4 aggressori ha estratto dal cofano una chiave inglese ritrovata nel parcheggio e ha colpito i 2 ragazzi al volto mentre gli altri infierivano con calci e pugni. I carabinieri sono riusciti ad individuare il gruppo di violenti. Si tratta di 4 giovani originari dall'est Europa di età compresa tra i 19 e i 23 anni, residenti nel Ferrarese, che sono stati tutti denunciati per lesioni personali aggravate in concorso. A Mestre i carabinieri hanno arrestato un 33enne, uno straniero, che aveva 5 kg di marijuana nel trolley, ma una volta fermato fingeva di non saperne nulla. Vediamo. I carabinieri del nucleo investigativo del Comando Provinciale di Venezia, insieme al nucleo operativo e radiomobile di Mestre, hanno arrestato un 33enne straniero presunto responsabile di detenzione di sostanze stupefacenti ai fini di spaccio. L'uomo è stato notato mentre si aggirava con atteggiamento sospetto trascinando un trolley voluminoso. Fermato per un controllo, ha mostrato subito evidente nervosismo, dichiarando di non sapere cosa contenesse il bagaglio e sostenendo di non conoscere nemmeno il codice di sblocco. Una volta aperta la valigia, i militari hanno trovato 2 grossi involucri contenenti marijuana per un peso complessivo di 5,2 kg, oltre a un telefono cellulare, tutto posto sotto sequestro. Secondo le stime, la droga immessa sul mercato avrebbe fruttato oltre 40.000 euro. Il 33enne è stato condotto nella casa circondariale di Santa Maria Maggiore a Venezia su disposizione dell'autorità giudiziaria. Servizio di Ilaria Marchiori, adesso andiamo in Friuli Venezia Giulia di nuovo per le inondazioni, la frana, davvero un'ondata di maltempo senza precedenti con bombe d'acqua, i 400 sfollati nel Goriziano e poi 3 case che sono state distrutte da uno smottamento di ghiaia e di fango. È andato in questo paese, a Brazzano, dove si sono contati 2 morti, il presidente della regione Friuli Venezia Giulia, Massimiliano Fedriga. Che la regione c'è e ci sarà, c'è in questo momento di emergenza. Oggi devo ringraziare il corpo dei vigili del fuoco che ovviamente sta coordinando le prime azioni, ma la protezione civile a supporto e ne sarà sempre di più nei prossimi giorni, quando sarà permesso un ingresso più incisivo da parte della protezione civile una volta che i vigili del fuoco daranno l'ok per quanto riguarda ovviamente l'intervento di sicurezza. Ma ci sarà anche perché nella prossima legge di bilancio noi metteremo decine di milioni di euro a disposizione per il supporto non soltanto ovviamente per i beni pubblici ma anche per i privati. Come abbiamo fatto in altre emergenze, chiederemo l'emergenza nazionale e chiederemo ovviamente anche un intervento economico da parte del governo. La regione fa sentire la sua vicinanza ai cittadini colpiti dall'ondata di maltempo che ha messo in ginocchio la zona di Cormons e dintorni. Lo fa con la presenza di Massimiliano Fedriga sulle strade per un sopralluogo nelle zone del disastro, a capire l'entità dei danni, ad apprezzare il duro lavoro messo in campo da vigili del fuoco, protezione civile, ma soprattutto dagli stessi residenti. Qui ci sono persone che hanno perso pezzi di loro vita e questo dobbiamo tenere in considerazione per l'impegno che come istituzioni dobbiamo metterci. La cosa che però voglio sottolineare è che sia qui, prima siamo stati nel comune di Cormons, si è visto di che pasta è fatta la gente di questa regione. Rimboccarsi le maniche,
intervenuti immediatamente. Vediamo delle situazioni che probabilmente, se qualcuno vede la situazione anche qui a Versa, non ci crede che c'era l'acqua che arrivava quasi a 2 metri. Un intervento massivo, anche grazie sicuramente al supporto della protezione civile, ma di tanti anche cittadini che si sono messi a disposizione gli uno degli altri, e questo secondo me è lo spirito che rappresenta la nostra regione. Ora l'obiettivo è rafforzare gli organici, stanziare le decine di milioni di euro a bilancio per l'emergenza e accorciare il più possibile i tempi di rientro in casa. Domani aumenteremo anche le squadre perché avremo anche supporti da altre regioni, e quindi la polizia delle case private e dopo della parte pubblica, e ovviamente la sicurezza per poterli farli entrare, quindi stiamo lavorando insieme al Corpo dei Vigili del Fuoco per garantire tutto questo e ridurre al massimo i tempi. Federica alla fine nel punto stampa improvvisato a Versa chiarisce anche il suo affondo contro chi spettacolarizza il dolore. È giusto ovviamente raccontare quanto è avvenuto, anche per sottolineare la gravità e la necessità di aiuti di cui abbiamo bisogno. Altra cosa è speculare invece su un dramma, e ho detto di non prestarsi a questo semplicemente, quindi oggi di lavorare per dare risposte alla popolazione il più possibile. Ed erano presenti al sopralluogo, vicino a Massimiliano Federica, anche il ministro Ciriani, la senatrice Tubetti e l'assessore regionale Riccardi. Sì, facendo i Bessoi, però se arriva qualcosa da Roma è meglio, e io mi impegno per quello. Facciamo da soli, ma se arrivano soldi da Roma, meglio. Così il ministro per i rapporti col Parlamento, Ciriani, ha annunciato le sue iniziative per stare vicino a persone straordinarie colpite da un evento climatico ugualmente, purtroppo, straordinario. Beh, c'è da ieri, io ero in contatto col capo della protezione civile dell'Ingegner Siciliano, con il ministro Musumeci, con la Presidente Meloni, intanto per informarla di quello che stava avvenendo. E c'è la massima disponibilità da parte del governo di dichiarare stato di emergenza e fare tutti i passaggi necessari per avviare anche le pratiche di ristoro dei danni. In questo momento però, prima di parlare del resto, è il momento della solidarietà e della vicinanza anche fisica. Essere qui significa portare proprio, secondo me, un dovere, la vicinanza delle istituzioni a gente che è in grande difficoltà. Quello che mi ha stupito, e non cessa di stupirmi, è il fatto che queste famiglie, a distanza di neanche 24 ore da un evento alluvionale senza precedenti, hanno già ripulito tutto. E cosa si può dire di fronte al senso del dovere, al civismo e al coraggio di queste persone? Bisogna soltanto togliersi il cappello e dire bravi, complimenti, cercheremo di fare tutto per aiutarvi. Nel sopralluogo a Brazzano e Versa ha fatto sentire la vicinanza del governo anche la senatrice Tubetti. Siamo qui per constatare, per verificare e per vedere i danni e vedere quello che può fare la politica per aiutare i cittadini. Certo è che commuove il lavoro dei nostri cittadini, il lavoro delle nostre persone, scusate. Grazie senatrice. Si allinea alle parole del presidente Federica anche l'assessore regionale Riccardi, che vuole stringere i tempi più possibile nel massimo del rispetto delle norme di sicurezza per permettere agli sfollati di riappropriarsi delle proprie case, anche se le scene di mobili, suppellettili, elettrodomestici accumulati per le strade lascia presagire un lavoro lungo. Io ne ho viste tante, ma ieri era veramente dura. In questi casi bisogna tenere i nervi saldi, adesso già la situazione è diversa, la polizia ha cominciato, insomma io spero che in qualche giorno anche questo problema della verifica di tutti gli impianti ci possa consentire di cominciare a riportare la gente a casa. Questo è il primo obiettivo che dobbiamo raggiungere. Non è caldo, quindi l'impianto termico deve essere a posto, l'impianto elettrico anche, insomma. È evidente, davanti a queste situazioni qua ci vuole anche un po' di pazienza. Purtroppo è comprensibile che la gente cerchi di ritornarci subito, ma questo ritorno subito deve avere le condizioni di sicurezza. Insomma, scene a cui siamo abituati anche qui in Veneto, ma la situazione era molto più drammatica prima della realizzazione dei bacini di laminazione che hanno messo in sicurezza molte delle zone più a rischio. E ieri siamo andati a sentire le voci dei residenti del paese di Versa, che è stato tra i più colpiti dall'esondazione del fiume Torre. Una cantina, un garage e un signore che viene fuori adesso con un secchio d'acqua, sta cercando di svuotare. Buongiorno, ci scusi, è casa sua questa? Sta lavorando per tentare di venirne a capo.
non sappiamo da dove cominciare, tirare sulle maniche e ripartire, non c'è altro. Ha avuto tanti danni da quello che ha potuto vedere? Sì, all'incirca tanto, sì, comprese anche le auto sommerse. Vediamo che c'è una vigile del fuoco che sta accompagnando due signore. Buongiorno signore, scusate, siete riusciti a entrare in casa? Sì, siamo entrati. Che situazione avete trovato? Quello che puoi immaginare. Buongiorno, scusate, siete riusciti ad entrare nella vostra casa? Sì, sono entrato, ma è tutto distrutto. Purtroppo non ci posso fare più niente, è tutto da buttare via. Ho recuperato un po' di roba, dopo vengo su e a prendere un altro po' di roba se riesco, ma tutto sotto, anche là. Lei abita al piano terra? Sì, piano terra. Piano terra e purtroppo è così, non ci puoi fare niente, non si può salvare niente. Non c'è nulla? Tutto da buttare via. L'automobile, tutto? Tutto da buttare via. È tutto allagato. È riuscito a recuperare qualche vestito? Entrare in casa per portare via qualcosa, perché ieri sono dovuto scappare via e adesso ritorno indietro per vedere di recuperare qualche altra cosa e basta, quello che mi è rimasto. Questa notte dove ha dormito? A casa di mio figlio, ho dormito a casa di mio figlio che abita a Villesse, bene o male. Perché qui siamo ancora sulla via di accesso che dallo Iudrio, che ieri è tracimato insieme alla torre, ricordiamo che Versa è proprio incastrata, diciamo, tra questi tre corsi d'acqua, lo Iudrio, il Torre e anche il Versa. Vediamo anche una lavatrice ad esempio e l'asciugatrice portate all'esterno proprio per farle in qualche modo asciugare, ma c'è anche l'auto che probabilmente è rimasta sott'acqua. Buongiorno, è riuscito a tornare a casa? Sì. Che cosa ha trovato? Un disastro. Posso trovare se i nostri politici qualche volta, invece di mandare le armi in Ucraina, mandassero i soldi per pulire gli argini e i letti dei fiumi, forse sarebbe meglio. Lei abita qui a Versa da molto tempo? Sì. L'ultima volta è stata nel 1994-97, non mi ricordo, ma non era così. Era meno intensa, insomma, meno preoccupante? Sì, era molto meno. Lei abita al piano terra? Abbiamo sì. Niente, non c'è niente. È riuscito a salvare qualcosa? Nulla. E questa notte dove ha dormito? Da amici. Che cosa farà ora? Chi lo sa, adesso bisognerà appena cominciare a pulire, vuotare e dopo. Io ho 2 macchine perse, eccetera, saranno 50.000 euro di danni. Vedete anche le immagini di Guido Indri, ci sono tanti detriti, ci sono interi tronchi d'albero e tanti detriti appunto che sono stati trascinati dall'acqua. Servizio di uno dei nostri inviati, Laura Buccarella, della nostra redazione di Trieste. Torniamo in Veneto per una storia che riguarda un architetto in carrozzina, perché il Tribunale amministrativo del Veneto ha sospeso l'ordine di demolizione della tettoia che ha installato questo architetto Silva Bigolin. Ne verremo fuori? Io penso proprio di sì. Il TAR in questa prima battuta ha riconosciuto le ragioni della signora Bigolin, disponendo la sospensione del provvedimento demolitorio che le aveva erogato il Comune di Treviso. Il TAR del Veneto ha dato una prima importante vittoria a Silvia Bigolin, architetto trevigiana costretta in carrozzina da una grave malattia. Il Tribunale amministrativo ha infatti accolto la richiesta di sospensione presentata dalla donna, bloccando temporaneamente l'ordine di demolizione della tettoia installata nel giardino della sua abitazione. Una decisione assunta, chiarisce il collegio, in ragione della complessità della materia e della necessità di tutelare le ragioni cautelari della ricorrente. La discussione del merito è stata rinviata a maggio. La vicenda affonda le sue radici nel condominio di Via Capuzzo, dove Silvia ha apportato alcune modifiche al piano terra del suo appartamento per garantirsi autonomia e accessibilità. Tra queste una tettoia smontabile realizzata da professionisti, pensata per agevolare gli
spostamenti quotidiani. Un manufatto che tuttavia è finito al centro di una segnalazione alla Polizia Municipale. Da quel momento il Comune ha contestato l'opera come abuso edilizio, ordinandone la demolizione immediata. Eppure Bigolin si era detta fin dall'inizio disponibile a regolarizzare ogni dettaglio, tettoia compresa, richiamando anche la normativa che tutela gli interventi volti a eliminare le barriere architettoniche. Normativa che, secondo l'amministrazione, non sarebbe applicabile perché il condominio è stato costruito dopo il 2007, anno di entrata in vigore della legge. Noi abbiamo anche sollevato questione di legittimità costituzionale perché la norma sui disabili consentirebbe ampliamenti sino a una determinata data, il che crea una disparità di trattamento che a chi si è mosso prima e a chi si è mosso dopo, cosa che non è consentita dalla nostra Costituzione, l'articolo 3 della Costituzione. E in vista dell'udienza di maggio per Silvia Bigolin, la sospensiva non è solo un atto tecnico, ma un riconoscimento del suo diritto a vivere la disabilità senza ulteriori ostacoli. Al di là del fatto che spero che Natale, la vicinanza di Natale aiuti a portare a una interpretazione più favorevole per un disabile, e mi auguro che il Comune non si comporti da forte con i deboli e debole con i forti. Il servizio di Nicola Marcato, intanto cresce la fascia della popolazione che ha più di 80 anni, è un paese che sta invecchiando velocemente. SPI CGIL chiede quindi di investire sulle case di riposo ma anche sull'assistenza domiciliare. Ilaria Marchiori. Se guardiamo l'invecchiamento, che è un dato oggettivo, le province messe peggio sono la provincia di Rovigo e la provincia di Belluno, dove abbiamo più anziani. Dopo Rovigo e Belluno arriva subito Venezia. Rispetto alle case di riposo abbiamo avuto un aumento esponenziale, diciamo, delle rette, ancora di più rispetto alle altre province, e anche qui c'è una carenza di posti letto, quindi il bisogno, diciamo, di assistenza è abbastanza elevato. In provincia di Venezia ci sono infatti 73.000 ultra ottantenni, circa il 9% della popolazione. Di questi oltre 29.000 non autosufficienti. Lo rivelano i dati diffusi dallo SPI CGIL, che ha lanciato mobilitazioni in tutta Italia per chiedere specifiche misure di tutela. Chiediamo da subito che venga fatta una legge regionale, ad esempio sul riconoscimento dei caregiver, quindi dei familiari che curano i propri familiari non autosufficienti, ma anche altre disposizioni legate alle assistenti familiari, le cosiddette badanti. Chiediamo anche più posti letto nelle case di riposo, perché oggi il fabbisogno, diciamo, è molto più elevato, ci sono circa 3.000 persone che stanno aspettando di entrare. Chiediamo anche che vengano calmierati i prezzi delle rette, che negli ultimi 3 anni sono aumentati in maniera esponenziale, ma anche che le rette vengano commisurate alla situazione, diciamo, di gravità della persona che entra nelle case di riposo. Da una parte dunque per la nostra regione serve una riforma del sistema delle RSA, dall'altra invece, sostiene Biancardi, potenziare la rete dell'assistenza domiciliare. I numeri però sono destinati a salire nei prossimi anni. Ne abbiamo visto che aumenterà sia la popolazione anziana ma anche non autosufficiente circa del 12%. Pensiamo che da qui al 2030 non manca tanto, sono solo 4 anni, quindi è una proiezione che è già di per sé allarmante vista la situazione, soprattutto per il fatto che ad oggi, se guardiamo la Regione Veneto, non ha dato delle risposte diciamo lungimiranti. Torniamo alla cronaca nera, perché c'è stata un'importante operazione della Guardia di Finanza a Treviso. Producevano armi bianche storiche, ci sono stati 2 denunciati, sequestrati 148 tra spade e pugnali. Sono tra le lame trovate nel laboratorio ispezionato dalle Fiamme Gialle, dove c'erano anche la riproduzione della spada del comandante della flotta della Repubblica di Venezia, che aveva vinto nella battaglia di Lepanto, e poi addirittura la spada dei cavalieri della guerra dei 30 anni e del gladio romano. Ci raccontano tutto Daniela Sizia con il nostro operatore Simone Merlo. A te, Daniela.
Operazione della Guardia di Finanza che ha portato al ritrovamento e al sequestro di 148 armi bianche tra spade e coltelli. Si tratta di riproduzioni di armi storiche. Io sono con il comandante, il tenente colonnello Fabio Leo, comandante del nucleo di polizia economica e finanziaria della Guardia di Finanza di Treviso. Intanto buongiorno. Buongiorno a lei. Da cosa è partita questa operazione? C'è stata un'attività di accertamento svolta online dai finanzieri della Guardia di Finanza del Nucleo di Polizia Economico-Finanziaria di Treviso, che ha permesso di individuare la pubblicizzazione appunto sui social media di un'attività di produzione di armi bianche in assenza delle prescritte autorizzazioni previste dall'articolo 31 del testo unico delle leggi di pubblica sicurezza. Ecco, voi siete risaliti ad un vero e proprio laboratorio dove si trovava? Sì, infatti è stata notiziata l'autorità giudiziaria, la Procura della Repubblica di Treviso, che ha disposto con un decreto di perquisizione locale l'accesso presso il domicilio di questi due soggetti di nazionalità italiana che si trova nella zona vittoriese del Vittoriese, e proprio nel corso delle operazioni è stato possibile rinvenire una vera e propria fucina, un laboratorio completo anche di fornace, incudini, martelli e altro materiale specifico attraverso il quale venivano prodotte queste repliche di armi bianche, principalmente riconducibili al XVII secolo, riproduzioni di armi del XVII secolo. Armi che venivano pubblicizzate e poi ovviamente vendute online. Sì, appunto online i due soggetti di nazionalità italiana pubblicizzavano la produzione di queste armi e ovviamente per la successiva rivendita. Operazione che continua, ci saranno ulteriori accertamenti? Ma in questo momento stiamo anche accertando quale potrebbe essere il volume d'affari che è stato sviluppato dai due soggetti, ovviamente un volume d'affari illecito, proprio perché i due soggetti sono stati deferiti alla locale Procura della Repubblica per l'articolo 695 del Codice Penale, fabbricazione o commercio di armi. Grazie davvero, grazie comandante. La linea allo studio. Grazie molte Daniela Sizia e Simone Merlo per questo collegamento. Adesso andiamo in pubblicità, state con noi, torniamo tra pochissimo. Nuovo in diretta con Focus TG. Ieri sera alla grande kermesse del centrodestra a Padova c'erano Giorgia Meloni, Antonio Tajani e Matteo Salvini. Vediamo il servizio del nostro inviato. Oltre 3.000 bandiere di Lega, Fratelli d'Italia e Forza Italia al Palageux di Padova sulle note di Man in the Mirror di Michael Jackson, mentre Giorgia Meloni si scatta un selfie con il candidato presidente Alberto Stefani. La colonna sonora e la fotografia della chiusura di campagna elettorale di quello che vuole essere un centrodestra che punta non a vincere ma a stravincere, come hanno sottolineato tutti i leader di partito che hanno sfilato sul palco. Oltre ai gusti musicali che io e Alberto condividiamo, c'è un'altra cosa che mi rende orgogliosa di lui. Alberto non ha paura di dire chi è, non ha paura di raccontare la sua fede, i suoi ideali, i suoi valori. Oggi mette tutto questo a disposizione vostra, a disposizione del Veneto, per continuare a governare bene questa regione. Lo farà ovviamente con a fianco una squadra forte. Sono certa che lo farà con una numerosa e qualificata pattuglia di consiglieri di Fratelli d'Italia, con una qualificata pattuglia di assessori di Fratelli d'Italia, forti delle nostre idee, forti della fiducia dei nostri cittadini. Candidato leghista ma con una squadra forte di Fratelli d'Italia, l'auspicio della Premier, che ha ricordato come lei e Alberto Stefani abbiano iniziato a fare politica a 15 anni. Filo conduttore della serata il ricordo del buon governo di Zaia, ringraziato da Matteo Salvini, ma lo sguardo verso il futuro della regione. L'obiettivo rimane 0 clandestini, 0 campi rom, 0 meschee abusive, fuori tutti, o per meglio dire fora tutti o fora dai bai, come si dice
come si dice a Oxford. L'attacco al centro-sinistra più che Elly Schlein, che questa sera a Mestre chiuderà la campagna elettorale dello sfidante Giovanni Manildo, è rivolto a Maurizio Landini e alla CGIL. Essere contro il governo non significa che non bisogna aumentare lo stipendio ai medici e agli infermieri del pronto soccorso. Uno può criticare il governo, è legittimo, per carità, ma il sindacato deve difendere i lavoratori, non fare la quinta colonna dell'opposizione. Insieme ai vertici di Lega, Forza Italia e Fratelli d'Italia parlano anche Maurizio Lupi per Noi Moderati, Antonio De Poli per l'UDC. Stefani, emozionato ma determinato, promette un governo della regione senza polemiche ma di fatti concreti. Che è necessario illustrare a più veneti possibile il nostro programma, a dare il massimo e a fare il massimo. Poi quello che conta sarà governare. Ai veneti interessano poco queste dinamiche, interessa che ci sia un'amministrazione regionale forte, soprattutto che sia in grado di collaborare e che dia risposte ai cittadini. Abbiamo delle grandi sfide davanti. Unico assente annunciato in platea il vice segretario leghista Roberto Vannacci, che ha preferito un evento in contemporanea a Verona insieme a Stefano Aldegamberi, che però ha cercato lo stesso di entrare al Palageox ormai troppo pieno. Non mi facevo entrare per un altro motivo, perché era troppo pieno dentro, e questo è un buon segno. Io ero un po' ritardatario, a dire la verità. Davvero una grande folla ieri sera, e parliamo anche nel nostro telegiornale di politica, parliamo di candidati ovviamente. Intanto Giorgio Maschietto, imprenditore che è collegato da Taranto e si candida con le civiche venete per Manildo. Buongiorno Maschietto, buongiorno. Buongiorno direttore, ringrazio per l'invito. Buongiorno, e qui in studio abbiamo Alessandra Meazzo, che è la social media manager e anche responsabile della questa campagna elettorale del Popolo della Famiglia. Alessandra Meazzo, grazie anche a lei. Grazie anche a lei. Allora, Giorgio Maschietto a Taranto, perché lei è un imprenditore nel campo della siderurgia, ne approfitto per chiedere che notizie ci sono sull'Ilva, perché si parla di tanti esuberi della ricerca di un altro colosso che possa rilevare l'azienda. Qual è la situazione? Pensavo di venire in trasmissione e non arrabbiarmi. Però, capita. Diciamo che pensavo con Alitalia aver visto tutto, mentre con Ilva purtroppo la situazione è a dir poco drammatica. Se pensiamo che questa situazione va avanti dal 2012, sono passati 8 governi di diversi colori politici e siamo sempre alle solite. Da 5 altoforni, faccio questa premessa per inquadrare un po' la cosa, da 5 altoforni del 2012 siamo passati a un altoforno di produzione da 12 milioni di tonnellate a meno di 2 milioni di tonnellate. E ci si muove su un quadro giuridico amministrativo veramente complesso, perché già all'epoca fu fatto un sequestro, insomma, degno del miglior regime comunista, perché è stato un sequestro di una proprietà privata, quando in un paese normale, se qualcuno trasgredisce qualche regola, viene ripreso e costretto a portare le modifiche per mettersi in regola. Ad oggi si parla di 6.000 esuberi da gennaio, dove non c'è un programma neanche di politiche attive sul lavoro. Ci sono 5 miliardi del PNRR là fermi che si possono attingere, che di fatto non si sa se verranno utilizzati e se si farà in tempo ad utilizzarli per ricollocare questi lavoratori, perché il termine scade il 31/12. Chi verrà dopo, perché probabilmente o si procede con lo spezzatino o ci sono 3 interessati, di cui 2 fondi, adesso è saltato fuori un quarto nome, quindi o si procede con lo spezzatino o altrimenti bisogna vedere su questi 4 interlocutori che ci sono oggi chi potrà prendere in mano la situazione. Senta Maschietto, siccome abbiamo dei tempi un po' contingentati, mi dice qual è la situazione dell'acciaio in Veneto, anche in relazione ai dazi che sono stati messi dal Presidente degli Stati Uniti Trump? Allora, in merito ai dazi degli Stati Uniti Trump, vorrei ricordare che il settore siderurgico è dal primo mandato Trump che ha le quote in import e che davamo un dazio del 25%, quindi per noi non è una novità, adesso è stato portato al 50% e quindi
sicuramente peggiorativo. Per quanto riguarda la siderurgia veneta, io penso che su oltre 22 milioni di tonnellate vengono prodotte in Italia, circa il 20% viene prodotto qui in Veneto. Abbiamo 3 aziende che sono veramente un'eccellenza, perché da Acciaierie Venete a Beltrame a Valbruna sono veramente un'eccellenza, tra l'altro rispettano i canoni della sostenibilità dell'ambiente. Acciaierie Beltrame è carbon neutral ormai dal 2023. Però ad esempio c'è il problema che vorrei ricordare, che adesso ha Acciaierie Valbruna con la provincia autonoma di Bolzano, dove bene ha fatto il sindaco Possamai, ma tutto il consiglio comunale di Vicenza a unanimità a sostenere l'azienda, perché là si parla di un bando dove la regione era un terreno di proprietà regionale che ha rimesso a bando, era in concessione, e là c'è il rischio che l'azienda prenda se ne vada. Questo è il problema che può verificarsi nel caso di un'eccessiva autonomia, perché va bene l'autonomia, però dopo abbiamo questi problemi da gestire, che dal giorno alla mattina qualcuno si sveglia e dice e fa un bando decidendo di mettere il terreno a disposizione di altri. Però lo stato di salute è buono, il problema dei dazi quello c'è, bisogna compensarlo rendendo competitivo il territorio. Anche la regione può nel suo piccolo fare la sua parte in termini di infrastrutture e sburocratizzazione, e cercare di sostenere le imprese da quel punto di vista. Certo, quindi immagino dovesse essere eletto il Consiglio regionale, di questo si occuperebbe direttamente. Allora stia collegato Giorgio Maschietto, che intanto parliamo di un altro candidato, che è Enzo Spatalino, conduttore televisivo notissimo su Prima Free, poi è uno dei protagonisti della Zanzara. È stato operato recentemente, un intervento chirurgico delicato, ma questo non gli ha impedito di candidarsi e di far sentire la propria voce, anche se adesso purtroppo non può andare in onda e non può parlare. Però c'è Alessandra Meazzo, che è la responsabile della campagna elettorale del Popolo della Famiglia, che è collegato all'UDC di Antonio De Poli. Sì, grazie direttore per questa opportunità. Mi permette di gridare quello che Enzo avrebbe voluto fare in questa campagna elettorale, quella innanzitutto di dire appunto che, come dice lui, è ora di finiamola con la solita politica. Lui ha sempre voluto fortemente mettere le persone al centro e ha trovato nel Popolo della Famiglia e nell'UDC questa possibilità, che ringrazia in maniera molto forte sia Mirko De Carli sia Antonio De Poli, che nonostante insomma i trascorsi fra le persone lui avrebbe voluto ringraziare pubblicamente e mi ha incaricato di farlo. Enzo ha sempre messo le persone al centro nelle sue trasmissioni e nella sua vita ha veramente speso sempre molto per loro, e questo è il motivo principale per cui a 80 anni, quasi 80, se mi sente poi mi tirerà le orecchie, si mette ancora in gioco. Per questo, ripeto, vi ringrazio per questa grande possibilità. Lui ci teneva molto, insomma, ecco, a farlo sapere. No, ci mancherebbe altro. Enzo Spatalino è un uomo carico di passione proprio politica, ma insomma tante battaglie civili, è odiato e amato, insomma è un personaggio che anche attraverso la Zanzara con Giuseppe Cruciani e David Parenzo è diventato idolo di tanti giovani. Penso che conti anche sui voti di questo pubblico, immagino. Sì, Enzo sicuramente conta in quella che è il zoccolo duro che lui chiama fedelissimi, sia insomma ecco, le persone legate alla TV che lo seguono ormai da 30 anni e soprattutto ecco, sui giovani, perché direttore, lei sa meglio di me che i giovani spesso sono disorientati e non sono appassionati di politica, è purtroppo un dato di fatto. Giovani e donne, per cui Enzo si rivolge soprattutto a loro e proprio forte di quello che è il messaggio che ha sempre passato. Enzo è una persona che crede nella lealtà, nella coerenza,
nel rispetto dei ruoli e soprattutto nella meritocrazia. Pertanto lui spera veramente che le persone possano dimostrare questo affetto che comunque arriva attraverso i social, attraverso i messaggi anche diretti che arrivano ad Enzo, lo possano esprimere nelle province di Venezia e Verona dando la preferenza a lui, insomma. Ecco, questo è il messaggio che oggi porto. Grazie Alessandra Meazzo, ovviamente un saluto al collega e amico Enzo Spattalino, ricordo uno dei suoi libri, È ora di finiamola, Il conservatore italiano, c'è una sua caricatura, insomma un po' la storia di Enzo Spattalino, i personaggi, le persone che ha intervistato, che ha incontrato nella sua lunga carriera. Maschietto, lei in che circoscrizione si candida? Nel Collegio di Venezia con le civiche veneti. Nel Collegio di Venezia con le civiche venete. Ma come sta andando la campagna elettorale? La sua campagna elettorale adesso è a Taranto, ma insomma poi tornerà qui. Diciamo che il lavoro mi porta via molto tempo. Diciamo che mi sono dedicato a questo progetto perché è un progetto nuovo, propone un nuovo modo di far politica. Per la prima volta in Veneto mettiamo insieme tutte le civiche territoriali, ok? Bisogna tornare indietro nel tempo, forse a Palermo con la rete di Leoluca Orlando per vedere qualcosa di simile. Quindi è un progetto che mi ha incuriosito, ho seguito fin dall'inizio e c'è molta curiosità attorno a noi. Siamo un po' gli outsider, e come sempre però i civici sono visti male, un po' in modo bipartisan, ma noi insomma faremo la nostra parte. Grazie, stavo cercando una foto, forse la trovo, di Enzo Spattalino con me. Mi permetto una cosa, sì, prego, direttore? Prego. Volevo fare un augurio comunque a Enzo di pronta guarigione, perché anche se la pensiamo diversamente politicamente, però insomma voglio riascoltarlo presto alla Zanzara. Certamente, ma tornerà prestissimo Enzo, perché conosciamo qual è la sua, diciamo, la sua forza e la sua determinazione, quindi lo avremo presto tra di noi. Niente, non trovo la foto, eravamo insieme durante questa diretta che abbiamo fatto nella sede della sua emittente. Allora, grazie Alessandra Meazzo, grazie molte anche a Giorgio Maschietto, ovviamente buona conclusione della campagna elettorale con il nostro regista Mattia Pizzaia, con lui c'è anche Tony Polo. Oggi andiamo in pubblicità. A Venezia la festa della salute e oggi l'inaugurazione del ponte votivo. Andiamo in diretta da Lorenzo Maier con Sandro Ponchio, il nostro operatore. A te Lorenzo. Buongiorno direttore, a te i nostri telespettatori di Rete Veneta. Sì, è stato inaugurato, si è aperto ufficialmente il ponte votivo galleggiante che dalla fondamenta di Santa Maria del Giglio arriva fino a qui alla Basilica della Salute. Fino a domenica 23 novembre questo ponte rimarrà aperto, ovviamente il clou della festa sarà venerdì 21 novembre. La Madonna della Salute è considerata un po' patrona della città, anche se il patrono è San Marco, ma Venezia, come sappiamo, è legatissima alla Madonna della Salute. E l'apertura del ponte con il sindaco Brugnaro, il ministro Alessandro Giuli, arrivato a sorpresa, poi ha parlato anche a margine con i giornalisti della questione della Fenice, confermando Beatrice Venezia, ma di questo ne parleremo anche nei servizi della sera. Una festa molto importante che introduce al clou di venerdì, quando la Basilica sarà aperta dalle 5:45. Se non hai domande dallo studio ti restituisco la linea. Grazie molte Lorenzo, grazie, sei stato molto sintetico e ti ringrazio perché siamo in chiusura, ovviamente poi racconteremo tutta la festa della salute in diretta. Intanto vi dico chi saranno gli ospiti di questa sera a Focus: il presidente del Movimento 5 Stelle Giuseppe Conte, Fabio Bui, Stefano Marcon, Eva Martinez,
Giuseppe Panna, Franco Rocconna, Francesco Rucco, Antonella Tocchetto e Luca Vendramin. È tutto per oggi, grazie per averci seguiti fin qui e buona giornata, arrivederci.